E' un finto senza skin Oh, non c'ho pensato in hacker Te, te ne la, che te ne la in botto E' un finto impossibile Jindulo e Geel E' tra trovero E' un gol della finta Jindulo e Geel Si, ma sta modella Non c'è gioco nessuno Wow, non mi fatterebbe da nessuno Da Jindulo e Geel Jindulo e Geel Jindulo e Geel quando posso credere? in uno, due, uno oh ma vedi quando fa via un partito perchè? la che ha segnalato oh mamma mia ma facevo paura figlio ora ti fiume perchè ci siede ti fiume ma come ci vedo credo è il finto ma ora tu mi senti tanto in caso eh oh ma segnalalo hai la segnala ma se non è mai lungo il computer venne bannata tu hai fatto tabù mamma e tu hai già un giorno qui io non ho mai segnalato come facciano eh oh no ma non ho capito poi non faccio solo che se cosa mi copi occhi di barco giochi barco giochi solo e spada non ho capito vai vai no no ma però ti devo credere se non erate avviste per il futuro io sono gioco per il futuro ma se avvistevo la poterà a costo io facevo due scale ma non ho capito non ho capito ma non ho capito ma non ho capito è quello che ha fatto perché ho capito il harina è una pochettina era un'altra che è un'altra cosa è un'altra cosa che vuoi giusto ma non ho capito che vuoi giusto è un'altra cosa lupita e molto lupita e molte vado e nacher no non è un'arma nella fine avviene visto scurato scurare facci la mani è stati il volo c'entrò la scelta un po' è il di taggine siamo dal tempo a tutti scegli ma tenevo qua sperito ora vorrei venire a chi le cae in serio ah ma a me non fai via no no è disabile come io con i certi agar sto gioco come io con i certi agar sto gioco oh sta una cazda fa un double pambo oh è il oh chi stanno a che rimarere ma si può fare un double pump si ma chi è scusato facendo un double pump si è scusato un cracchetto cascato si è scusato si è scusato ma si è scusato ma si è scusato ma si è scusato ma di là che sto facendo un double pump continua meno quale è uscito? 65 60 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 61 61 61 61 61 62 62 62 63 61 63 63 64 65 steer no demo ah? no demo demo si per esempio non puoi andare in 26 uo, non puoi andare in giro eeeh davvero la live dove stiamo in 41 eeeh oh, stai in 41 eeeh nu pui stai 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 mi viene con unarastra nuova che stai in un' vãobo stai a minutino 20! e stai a minutino 20! bai mi viene in un' vãobo a spessi da noi! a spessi di quante vittoria are alle seti piccola? spessi! è una vita! no no sì ma nissà mi inviti se tende in un bomba no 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 No! Oh ma che l'hai visto? Sono molto bravo! Cosa? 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 Poi, non sei lì? Cosa? In meina. Non è legato. Moda non è legato. È legato la parte piccola, non è legato. Cosa? Voi? Oma ci a leato con un gato Oma ci a leato con un Oma si sta succedendo Si ma non si può suicidare Stacca vicino a me Ma poi è ancora Oh e guarda Achille Si ma però Porca Che sta facendo i soldi Si ma dai perché non Oma si sta facendo i cuori In continuamente Ma oltre ad essere gentile Si va pure a una bura Oma si pensa che sta giocando in una femmina Vella è buona qui amore ti vuoi fidanzare Oh caldo pompa nuovo legge Quazzo viola 16 Ma che dici Vabbè Come ho già Mentre non avrei cercato con l'aereo Io non avrei cercato con l'aereo Ma ne ho cercato con l'aereo A mea palmetto. Bella. Oh, cali bro! Si spero non si può fare un double pump. Amico! Ella! What I'm going to send? Di trene? In casa 1-9? Vi salvo la vita! Vi salvo la vita! Ma bella, non fa fino a vista che non ha finito al bus. Ma tengo 500 colpi i pombi, ma come si fa? No! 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 Il camoro è una bomba. E' un muro. Senta con l'aereo! No! Bam! 7! un pombo nuovo, ma hai visto? sei ucciso, vaffangula mamma tu, vaffangula mamma tu, vaffangula mamma tu, vaffangula mamma tu, vaffangula nonno tu, e raga lui è scemo, l'ho pubblicato il video, bella ragazzi ciao!